Pronto, Polizia Municipale? Sì, ha bisogno di aiuto? Sono sul lungomare all'altezza del bagno 42. Ci sono persone a terra prive di sensi. Ok, le mando subito una squadra CSI. Lei rimanga in un posto sicuro. È la nostra squadra di pronto intervento. Le mando i migliori. Agenti Morri e Peppino. È la nostra squadra. Grazie a tutti. I don't need a scudizontino Oh, no, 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 no Qui a Gentimorvi e Peppino siamo pronti ad intervenire Non si trate, non si trate il tuo lavoro È solo il tempo di age Non si trate in mezzo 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 Ok, a Gentimorvi e Peppino è un codice rosso. Fate massima attenzione. Peppino hai capito non fare il fenomeno come al solito? Questa volta rischiamo di rimanerci secchi Non sono mica un patacca, ma qui ci attaccano da ogni lato Dobbiamo reagire Questa è la nostra città e non possiamo indietreggiare Qui la legge siamo noi Morri tu vai a destra Io vado a sinistra e te li tengo impegnati con uno dei miei diversivi Maledetti la pagherete cara Peppino! Basta! Fermo! Così stai esagerando Non riesco a fermarmi È più forte di me Noi del CSI non lasciamo testimoni Noi del CSI non lasciamo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.